E poi la zona del corpo che fa più schifo di tutte quelle Condoglia Quello lì vende polvere bianca in Colombia Allora, visto che Moira può relativamente badare a se stessa Alex, segui me, ti è vietato caricare finché non te lo dico io No ma dai Allora aspetta, ti tocca soddisfazione ora Ok, Mercy Che me va? No, lascia, lascia, gioca a Brigitte Io mi avevo meglio di te con Mercy Sì, è la mole di healing che facciamo Tu non fai rovinciato Sono tutti morti Esatto Sì, ho fatto quel super salto, cazzo vuoi Ho Reinhardt sul punto Un pochino è nato, questo che è scontrato, mi vanno C'è una fara Ma che dato Reinhardt? Ma che da fara bestia Ha dato lo scudo Aiutami con cosa? No, che dato per Dio Perché non si sa che era Cazzo Morta L'ho falciata con la puttana Sopra c'è Alexa C'è Alexa Betana Betana, aiutami Ammassate Cortana Vedè, ok Mi ha passato il black Fa Cortana Vai, aiutami Se vuoi Vai, vai, vai Bella Vendetta Presana Bene E lì è entrato nella parte Ed è diventato Eko lui stesso Con la voce Ci prendo Eko, Eko Eeeh, vaga Occhio arriva con la carica Eeeh Presore in alto Grazie, dedicatemi Ah, non ti posso Resuscitare Ah, ti so Sì Eeeh VACCA Ma to' la tenumera Uhlala Candidato Play of the game Tua madre Vai, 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 vai Morta bastarda È morto, è morto Presa Eh, io non ci arrivo qui là Perché io sono retrattile Mi piace quando lo dici così Ehehe Mo' sparo l'ultimate Andiamo aggressivo A parte Eko Eko, Eko, Eko Ok, vignorato Ana presa Ah Dove è vacca? No, vignorato Questo si qua Che vacca resto Aia Proprio come Gesù No, cazzo No, cazzo Eh, c'è Diva dietro di me Aia, aia, aia Basta Ho ucciso Merti Alex, perché non ti dici il muto Perché ti distante per attaccare Come no Via, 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 via Via, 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 via Ah, c'è quasi vendicato Uh, grazie Grazie Vignorato Vignorato Questa vacca, quanta gente è qui Messo in fuga Occhio che c'è la wrecking ball E Fara qua dietro Presa Mercy Stai Che gusto C'è andata qua, che fa? Mercy e Fara dietro di noi ancora Pergio per loro Arrivano adesso Chi è questo McRae? Presa Mercy Bella Prova per la Fara Perché è in ultimate Che cazzo Se arrivi a Fara non ci arrivo Stai appena in alto Fuggi, fuggi Q3 è pronto il Kettor Per far apparire a mezz'aria E poi anche la Natalia Rol No, dai L'avevo presa Grazie Salva Questa Zaria Sì, ma dietro Fuggi, ma dietro Mi ha preso Ho preso Zarya Bella Oh noia Poi ho fatto battere mezzi Ho fatto battere mezzi Condoia Eh bella tripla prima Ma pure Vendicato Oh noia Non sta in panica Tu tuuuu Non voglio parlare con noi Vabbè io volo Alla prossima Ciao Ciao